Nelle mie braccia, tutta nuda, la città, la sera, e tu, il tuo chiarore, l'odore dei tuoi capelli, si riflettono sul mio viso. Di chi è questo cuore che batte più forte delle voci e dell'ansito? E' tuo, è della città, è della morte, o forse è il mio cuore che batte forte? Dove finisce la notte? Dove comincia la città? Dove finisce la città? Dove cominci tu? Dove finisco e comincio io stesso in esilio?